C'è veramente incredibile E' una pioggia Minchia l'ho preso in testa da lontano Axel sto prendendo Ma c'è qualcuno dentro Attenzione F*** them Initiating next domination suit No, no, no. Ma ci sono pure gli obiettivi. Figa, l'ho sparato in testa. È caduto con le braccia aperte, Ax. E voi delle brevi raffine riesci a pegare. Eh sì, gli ho dato colpi proprio ta-ta-ta-ta-ta, verso la testa e muore. Però bisogna mirare proprio col mirino laser per ucciderlo. Axel aiuto dove sto io Ma dai non ci credo Guarda che distanza M'ha fatto Che dove sono? Non mi vedo Vieni quali? Arrivo Ah sei qua Ma tu guarda mi voleva prendere alle spalle Sto infame Sto prendendo qua dominante Abbiamo già un buon vantaggio Eh si Occhio Axel al tuo sinistro Al tuo sinistro Bella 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 L'avevo visto pure io Sto aspettando Sto arrivando uno da qua Dove sono io Ok Lo vedo più 15 minuti rimanendo Il tuo team è venuto Che là serve proprio bello Eh si Guarda qua Mamma mia Punto velo verso la faccia Uh Accendi pure la torcia Bellissimo Oh è fantastico Ah da là Ex F*** l'ho fuso Bella Dov'è? Dentro? Sì La sto fatta nel tempo che cambia Bella Dov'è? Axel, vieni qua, vieni qua, l'ho fatto è fuori due Vieni per questo Oh Vieni qua, vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua, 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 vieni qua Bellissimo